Non mi piace niente di questo mondo, eh? Se potessi togliermi lo zaino, mi divertirei. Oscar, sono Agatha. Che bello l'amore è con l'età lì. Non l'hai detto niente, vero? No. Batman non rivela mai il suo segreto. Il mondo non è come pensi tu. Perché? È la mia vita questa. È un miracolo! E si può fare tutto, Oscar. Tu sei l'uomo senza gravità. Lasciami libero. Non è così che funziona, Oscar? Tu hai bisogno di uno che si occupi di te. Vola, Angelo! Vola! L'uomo senza gravità è volato via. Qu'è un'uomo senza gravità? Continuo sia già sta.